Ma lo volete fare un bel plum cake con gocce di cioccolata, semplice e veloce, ambressa ambressa? Pigliate carta e penna. Iniziate a sbattere 4 uova e 180 grammi di zucchero, così. Dopo che avete sbattuto bene le uova e lo zucchero, aggiungete 125 grammi di margarina e iniziate a sbattere. Aggiungete ancora 300 grammi di farina e sbattete ben bene. Aggiungete una bustina di vanillina e mescolate bene. Alla fine aggiungo una bustina di lievito pane angeli e mezzo bicchiere di latte e inizio a mescolare. È arrivato il momento di unire le goccine di cioccolato. Ecco qua, adesso le mescolo all'impasto. Ho usato uno stampo da plum cake. Vado a versare tutto il composto dentro. Adesso in forno a 175 gradi per 40 minuti. Oggi ci fatta fine la gallina, fatica, ma sempre scavezzata sul chiudo. Il marito mio ha raputo forno perché sentivo odore di bruciato, che erano le gocce di cioccolato. La prossima volta lo faccio cari in mano intera, ha fatto un muscio dolce. Quindi è diventato un bello mariello, una bella mattonella, vedi? Bella tosta tosta. Ora se la butto in faccia il muro torna a rete. Va buon fa niente, ci mangiamo lo stesso sta bella mattonella.